Mia saluta a tutti! Ciao! Buongiorno a tutti! Ciao Mia! Buongiorno a tutti! Buongiorno a tutti! Mia zia ha buttato la pallina qua giù però l'ha recuperata andiamo le palliamo le palliamo le palliamo vera mia palliamo giù prendi! vai Mia! ma che vai dietro la pianta? non ce la prendiamo la pallina! guardate! ciao! che ci fai dietro la pianta? Mia! Mia! vuoi uscire per piacere? vieni qua Mia! non ce la prendiamo! non ti nascondere dietro la sedia! dietro la pianta! dove vuoi andare più? vieni qua! prendiamo la pallina! prendiamo la pallina! ooooooooh! guarda! guarda! mia! non ce la prendiamo la palla! piccola! no! mia! che la prendiamo la pallina! 30h god copy-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Grazie a tutti. Grazie a tutti.